Acqua L'amore che fruga nel fondo della valle inondata dall'acqua, la pioggia a sapore amaro, sassi, foglie, nuvole, nuvole carnose, pioggia perché non sei più dolce come prima, come prima, come prima. E l'anima dell'acqua diviene vento, ondeggia il vento tra le foglie, erano sparsi per il bosco, suo era il corpo di moschie, quando acqua e vento si incontrano nasce un fiore nel ventre della terra. Marmora il vento tra le foglie, voci lontane evocando, assumono i colori della notte. Foglie che si moltiplicano ad altre foglie, io voglio il verde che generoso si rinnova, tutto ritorna all'essenza primordiale. Le foglie crescono e cadono dagli alberi triangoli e quadrati, sparsi al suolo, acque fresche che offrono ristoro a volte dal profumo di fiori e dalle siepri selvatiche. Ecco, fiume sconfitto, io voglio cantare il tuo dolore. Acqua pensavi di dormire nel nido della terra, ma così non fu. Qualcosa di vago, fumo e sapori somiglianti. Bravissimi! Bravissimi anche voi! Gli Andira!